Salve a tutti amici e bentrovati. Perde di energia l'alta pressione che ci ha regalato giornate tranquille e temperature anche molto gradevoli. Arriva una perturbazione che andrà comunque a concentrare i suoi maggiori effetti al centro-sud e sulla Sardegna. Il nord verrà solo parzialmente interessato, un po' il nord-ovest, l'Emilia-Romagna, ma poi la situazione comunque abbastanza rapidamente dovrebbe tornare abbastanza tranquilla. Andiamola a vedere nel dettaglio. Infatti già i primi segnali di un peggioramento si cominceranno ad avvertire sul nord-ovest, situazione meteorologica che poi farà registrare un ulteriore peggioramento coinvolgendo anche la Sardegna. Insomma, questa perturbazione comunque abbiamo detto che è destinata ad interessare essenzialmente il centro-sud, soprattutto nei giorni successivi. Le temperature al momento non subiranno ancora variazioni di rilievo. Da segnalare che questa perturbazione comunque non è assolutamente accompagnata da aria fredda, dunque non ci saranno particolari scossoni dal punto di vista delle temperature, e le successive 24-48 ore faranno registrare un miglioramento per quanto riguarda il nord. Abbiamo parlato dell'Emilia Romagna, interessata maggiormente da qualche nube e qualche pioggia, ma le piogge più importanti saranno presenti al centro-sud e sulla Sardegna. 48 ore poi successive il tempo comincerà in parte a migliorare anche al centro e rimarrà un po' instabile al sud. Le temperature in questo frangente comunque è chiaro che diminuiranno, ovviamente a causa del fatto che ci sarà una maggior copertura nuvolosa, ci sarà qualche pioggia e anche qualche temporale. Per adesso è tutto amici, a più tardi.